Eccolo qui, appena sbarcato al porto Empedoclino accompagnato dagli agenti, si muove a testa bassa, poi dentro la volante e via, destinazione Contrada Petrusa. Al-Qaed Ben Salem, 35 anni, nella tarda serata di ieri è stato portato al carcere di Agrigento e accusato di essere il timoniere del barcone della morte affondato giovedì scorso al largo dell'isola dei Conigli a Lampedusa. Il tunisino, denominato anche per il colore della carnagione White Man, deve rispondere di favoreggiamento di immigrazione clandestina, omicidio volontario plurimo e naufragio. Il fermo è stato disposto dalla Procura della Repubblica di Agrigento. E c'è un altro filone che riguarda questa strage. Si tratta del reato di tratta di esseri umani, che se ne occuperà la DDA di Palermo, e questo perché gli inquirenti ipotizzano che dietro il viaggio ci sia una organizzazione internazionale ben strutturata per sfruttare economicamente gli immigrati, insomma una sorta di industria che fa leva sulla disperazione. Le cifre vanno dai 1.500 ai 2.000 dollari per ciascun soggetto che veniva portato in Italia. Moltiplichiamoli per il numero di immigrati in questo caso e negli altri casi per vedere qual è il business di questa vicenda. E intanto oggi sono arrivati sull'isola il premier Enrico Letta e il vice premier Angelino Alfano. Per lui si tratta di un ritorno, il presidente della Commissione europea Barroso e la commissaria europea Malmström. Una visita caratterizzata subito da vibranti proteste. Gli abitanti di Lampedusa hanno urlato vergogna, vergogna, assassini nei confronti dei rappresentanti istituzionali, spingendoli anche a visitare il centro di accoglienza, stessa sollecitazione che è arrivata dal sindaco Nicolini durante il breve colloquio nella sede comunale. Alla fine le autorità hanno accolto l'appello e hanno deciso, modificando così il programma ufficiale, di fare il loro ingresso nella struttura di Contrada Imbriacola, che ospita oggi un numero elevato rispetto alla capienza e presenta condizioni igienico-sanitarie precarie denunciate dagli stessi immigrati che ieri hanno dato vita a momenti di grande tensione.